Benvenuti ragazzi in questo nuovo video reaction anime al nuovo episodio dell'Isekai del supermercato online. In questo nuovo episodio abbiamo la conferma che quest'opera non vuole avere grandi pretese. Così come l'Isekai degli slime, che conta 2 stagioni e non ha una storia eclatante o particolare di combattimenti, quest'anime ha sì dei combattimenti, ma in realtà non ci vengono mostrati più di tanto dalla parte scenografica o narrativa. In questo episodio vediamo il protagonista che fa da mangiare non soltanto per Ferrin e Sui, ma anche per gli altri avventurieri che aveva incontrato nell'episodio precedente, quelli che li stanno accompagnando nella prossima città. Prepara utilizzando degli avanzi dei nuggets, pollo fritto, pezzetti di cibi fritti di vari boss, di vari mostri. Quando torna in città, la prima cosa che fa, oltre a rinnovare l'iscrizione alla gilda, perché essendo un grado G deve fare una missione ogni mese, e il viaggio che ha fatto con Ferrin lungo la foresta è durato più di un mese e gli è stata revocata la sua registrazione, quindi deve ricominciare, cioè era già in un grado G e ritorna ad essere un grado G. Decide allora di rimanere in questa città perché vuole almeno ottenere il grado F. E ci sono vari modi: o scortare persone che dà un punto, o prendere erbe medicinali che ne dà 2, o uccidere dei goblin che dà sia delle monete che dei punti 3. Bisogna ottenere 100 punti per raggiungere il grado F. Ferrin spinge per la scelta di goblin, e anche Sui in realtà vorrebbe andare a uccidere i goblin, e alla fine il nostro protagonista, che è letteralmente preso da Sui, lo accontenta portandolo ad cacciare i goblin. Non prima di aver lasciato tutte le creature che ha cacciato Ferrin, tranne il grifone mi sembra, o quella metà capra, metà leone, coda di serpente, una creatura stranissima. Quella non gliel'ha voluto dare, ha detto che deve rimanere nell'item box più nascosta. Una montagna di mostri di alta qualità, e alcuni gli avventurieri che li hanno accompagnati non avevano mai visto prima d'ora nella loro vita, per produrre carne, anche perché la carne macellata, pulita, era finita. Vanno a cacciare i goblin e bisogna tagliare le orecchie, un orecchio per prova dell'uccisione di un goblin. E non ne uccidono 5 quanto era la richiesta della gilda degli avventurieri, ma vanno a sterminare un intero insediamento. Quindi, dopo che il protagonista con traumi evidenti va a tagliare l'orecchio, è quello che vi dicevo, che i combattimenti non ci vengono mostrati più di tanto. Questo combattimento dell'intero insediamento goblin noi non lo vediamo soltanto Sui che spara dell'acido con dei fermi immagine. In realtà, dal punto di vista scenografico, i combattimenti sono a livello 0, perché non ci vengono mostrati se non fermi immagine, quindi neanche c'è tanta animazione o movimento legato al combattimento. Ora, questa massa, una montagna di corpi di goblin, crea un problema, perché potrebbe o crearsi un dungeon o attirare delle creature forti, e siamo vicino alla città, quindi bisogna smaltire questi corpi. E il protagonista si affida a Sui, che inizierà a usare l'acido verso questi goblin e si evolverà in un big slime più grande di Ferrin, uno slime gigante che può anche proliferare, ovvero può staccarsi e diventare in tante forme di se stesso piccole. Anche se poi successivamente, quando scioglie tutti i goblin e Sui dice di avere fame, così come Ferrin, e li vediamo mangiare dei cibi comprati dal supermercato online perché la carne è finita, vediamo soltanto un Sui piccolo. Quindi forse ha sì effetto di proliferazione, ma anche di attirare tutte le forme a sé e rimanere singolo. Quando li mostra la gilda nel suo nuovo famiglio di questo slime, viene in realtà un po' perculato dagli altri avventurieri, che secondo me, se dovessero sapere la sua forza,
rimarrebbero scioccati, anche perché è uno slime molto raro, unico. Ferdin questa proliferazione dice di non averla mai vista nei suoi centinaia di anni in questo mondo. Fatemi sapere voi la vostra opinione, se avete visto quest'anime, che cosa ne pensate sotto nei commenti. Se non l'avete fatto, vi ricordo di lasciare un like e di iscrivervi a questo canale YouTube. Ciao ragazzi!